Qui, qui sotto è il sentiero, lo vedi? Questo qua? No, l'Apoli non ce la fai, vai giù. No, non è peggio. Ma cos'è successo allora? Vedi la barca che stanno andando addosso con la gialla? No, star! Cosa gli ho detto due secondi fa? Che il sentiero era quello lì? Non mi ascolta mai. Vai, vai tranquillo di qua! Il retro? Il retro, vai! Vai, il retro! Che poi che cazzo sta la fai? Qua, poi sali su questa pietra qui, sull'altra e vieni lì, la gente camminava da lì. Retro! Vai, questa pietra qui, qua, che non è appuntita, non quella lì, Dario, qui. Ho visto, ho visto. Ho visto, ho visto e fa tutto quello che uno non ci deve fare. Oh, sei arrivato! E se è arrivato! Ho visto nello, ho visto! No, e vai! Ho visto che sei mai! sul bordo non ci credo saluta Dario, Dario, Dario